È un po' che non ti aggiorno dettagliatamente sullo stato della colonia di Polyrhachis dives. Nello scorso video avevo dato a disposizione una seconda arena alla colonia per guadagnare spazio e consentirmi di pulire adeguatamente i rifiuti che si stavano accumulando vicino al formicaio. È stato un ottimo deterrente per smaltire il traffico di formiche vicino al nido, ma era anche una necessità dato che il loro numero è in costante aumento. Ora questo spazio viene utilizzato regolarmente ed è costantemente pattugliato dalle operaie. Sono passati 50 giorni dall'ultimo aggiornamento su di loro e la situazione è ancora gestibile, ma non credo che rimarrà tale ancora per molto. Come supponevo, hanno spostato il punto di discarica lontano dal formicaio, in un angolo del nuovo contenitore, che cerco di mantenere pulito rimuovendo quotidianamente la maggior parte dei rifiuti che producono. Stanno letteralmente chiedendomi di dar loro una struttura dove espandere ulteriormente il formicaio e lo fanno in diversi modi che un allevatore deve saper interpretare. Hanno tentato di colonizzare la provetta dell'acqua per utilizzarla come formicaio satellite. L'ho prontamente svuotata e ripulita. È un vero peccato, ma non posso permetterglielo dato che poi sarebbe difficile rimuoverle dall'interno. Ho in mente altri progetti per loro. Poi, come se non bastasse, già dopo qualche giorno hanno ritentato l'impresa e ricostruito l'ingresso. Hanno completamente ricoperto il ramo che gli avevo fornito all'inizio e cercano di sfruttare ogni appiglio disponibile per espandersi. Persino gli esoscheletri delle blatte vengono inglobati nella struttura del formicaio. Nonostante rimuovo i contenitori del cibo giornalmente, nel giro di poche ore le formiche tentano di costruirci sopra. Come dicevo, richiedono qualche attenzione in più rispetto ad altre colonie, ma è questo a mio parere a renderle interessanti ed estremamente curiose. Osservandole mentre lavorano alla tessitura, potrei giurare che sembra quasi che la formica guidi la larva con le antenne e da quello che vedo sembra essere un modo per stimolarla a produrre la sete o a compiere certi movimenti. Dopo qualche minuto di lavoro, la larva viene riportata all'interno del formicaio e spesso la formica torna sul posto con un'altra larva per continuare il lavoro. Reagiscono velocemente ai cambiamenti dell'ambiente e al reclutamento per il cibo, specialmente se si tratta di proteine o frutta dolce. Quando sposto il formicaio per effettuare le riprese, inevitabilmente produco delle vibrazioni e questo scatena il caos all'interno della colonia. Per quanto non sia intenzionale, questo mi consente di constatare vagamente i numeri del formicaio. Quando accade, la maggior parte delle formiche esce dal nido, in allerta e pronta a reagire a qualche aggressore. Alcune di esse invece trasportano larve e pupe. Non ho la minima idea della quantità di prole presente all'interno e a dire il vero non ho più notato esemplari alati uscire dal nido. Stimo a grandi linee una popolazione di circa 400 operaie. Sempre più numerose ed estremamente voraci, principalmente fornisco loro frutta matura ed insetti vari, ma lascio sempre una scorta di zuccheri disponibili in arena che generalmente viene prosciugata in pochi giorni. Posso constatare che nell'ultimo periodo ho osservato un certo calo degli episodi di aggressione tra operaie, ma ancora non so con certezza da cosa si sviluppa questo comportamento. Appena mi sarò adeguatamente informato al riguardo, mi preparerò per fare qualche test e cercare di scoprirne la causa. Osservo con soddisfazione che lo sviluppo della colonia procede bene e il loro numero è in continua crescita. Penso che con molta probabilità presto sarò costretto a fornire loro un setup molto più grande ed adeguato alle loro esigenze e, a dire il vero, ci sto già lavorando sopra. Se il video ti è piaciuto lasciami il tuo like o iscriviti al canale.
Se invece hai qualche domanda o suggerimento su questa specie, fammelo sapere con un commento. Grazie per la visione e al prossimo video.